Ora non so suol dire proprio NOOOOOOO Nooohm ho pensato sbagliato Così Guardate C'era l'abbiamo dall'alắn de Nice C'erguide O Cole Mio Oh QAQUAQUAQUAQUAQUAQUAQUAQUAQUAQUAQUAQUAQUAQUAQUAQUAheaded mucho c'è pacco in testa attaccata basta succede di tutto vi dirò ansia c'ho un loro lume qua adesso non segui proprio io l'ho deciso di fare l'ultimo non si è abbellenato